Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici al pianoporte. Oggi vediamo una canzone molto bella dei Beatles che si chiama Help. Bene ragazzi, questa canzone si compone di quattro accordi nell'intro che sono Si minore, quindi se questo è il Do dove ci sono i due tasti neri, a sinistra abbiamo il Si, Re Fa diesis e il Si minore. Poi avremo Sol maggiore, andando indietro, Do Si La Sol, Sol Si Re. Poi il Mi maggiore, Do Re Mi, Mi Sol diesis Si e infine il La maggiore, La Do diesis Mi. La conosciamo bene, fa così. E poi comincia proprio con il La maggiore, La sofa, e vedremo nuovi accordi che sono Do diesis minore, quindi questo è il Do diesis, Mi, Sol diesis. Poi avremo Fa diesis minore, quindi se questo è il Fa, Fa diesis, La, Do diesis, Fa diesis minore. Poi avremo Re, Sol e La, ci sarà un passaggio, e poi gli accordi rimangono sempre gli stessi. E fa così. Questo è il passaggio. Re, Sol, La, o anche così. Come è più comodo per voi. Possiamo anche scendere. E poi riprende gli stessi accordi dell'inizio per il ritornello. Help me if you can, I'm feeling down, and I do appreciate you being in ground. Possiamo scendere. Help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help me. Potete scegliere voi se prenderli più in alto o più in basso gli accordi, in base al colore che vi piace di più, ma gli accordi poi restano sempre gli stessi. Bene, come abbiamo visto, anche questo era un brano semplice da suonare al pianoforte. Io vi lascio comunque in descrizione un link su dove trovare il testo con gli accordi. Poi altri due link per imparare gli accordi al pianoforte ed infine la viteggiatura per entrambe le mani. Ciao ciao, alla prossima!